Aria Cookie Aria Cookie Aria Cookie Spiaggia Bici Spiaggia Bici Spiaggia Bici Spiaggia Bici Ciotola Boro Ciotola Boro Ciotola Boro Ciotola Boro Ponte Bridge Ponte Bridge Bridge Ponte Bridge Ponte Bridge Campo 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 Acquistare Cogu Cogu Acquistare Cogu Acquistare Cogu Acquistare Cogu Luminosa Acquistare Acquistare Luminosa Acquistare Cogu Luminosa Acquistare Cogu Banchi Bagno Jok Bagno Jok Bagno Jok Bagno Jok Aria Kuki Aria Kuki Spiaggia Bici Spiaggia Bici Ciotola Boro Ciotola Boro Ponte Bridge Ponte Bridge Campo Campo Camp Acquistare Acquistare Conyu Acquistare Conyu Luminosa Acarui Luminosa Acarui Grande Oki Oki Grande Oki Panchina Penchi Panchina Penchi Bagno Joku Linen Joku Banu Pacific Banu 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 banana bambino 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 aeroporto appartamento appato appartamento autunno appartamento mela GINGO ANIMALE DOBUTU ANIMALE DOBUTU ANIMALE DOBUTU ANIMALE DOBUTU TRA NO NACA DE TRA NO NACA DE TRA TRA NO NACA DE TRA NO NACA DE DI YAKU DI YAKU DI YAKU YAKU ATT KOI ATT KOI ATT KOI ATT KOI BANANA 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 BAMBINO AKAKCAM BAMBINO AKAKCAM AROPORTO KUKO AROPORTO KUKO APPARTAMENTO APARTAMENTO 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 AUTUNNO ACHI AUTUNNO ACHI MELA MELA RINGO RINGO ANIMALE DOBUTU ANIMALE DOBUTU TRA NO NACA DE TRA NO NACA DE DI YAKU DI YAKU ATT KOI ATT KOI ATTRAVERSO MUKAI ATTRAVERSO MUKAI ATTRAVERSO MUKAI ATTRAVERSO MUKAI POMERIGIO KOGO POMERIGIO KOGO POMERIGIO KOGO Comeriggio 午後 Indirizzo 住所 Indirizzo 住所 Indirizzo 住所 Indirizzo 住所 Impaulita 恐れ Impaulita 恐れ Impaulita 恐れ Impaulita 恐れ Dopo あとに Dopo あとに Dopo あとに Dopo あとに Ancora 再び Ancora 再び Ancora 再び Ancora 再び Eta Nendee Eta Nendee Eta Nendee Eta Nendee Fa Mae Mae Fa Mae Fa Mae Mae Fa Mae Suwete Lungo Nisotte Lungo Nisotte Lungo Nisotte Lungo Nisotte Attraverso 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 Mukai Comeriggio Gogo Comeriggio Gogo Indirizzo Indirizzo Jiušho Indirizzo Jiušho Imporito Osore Imporito Osore Dopo Ato ni Dopo Ato ni Ancora Futatavi Ancora Futatavi Eta Nendee Eta Nendee Fa Mae Fa Mae Tutti Suwete Tutti Suwete Lungo Nisotte Lungo Nisotte Sempre Tsuneni Sempre Tsuneni Sempre Tsuneni Sempre Tsuneni E Eta Sosite Eta Sosite Eta Sosite Eta Sosite forests Encu Tsunami Tsunami kaito risposta kaito risposta kaito qualunque doreca qualunque doreca qualunque doreca qualunque doreca braccio ud braccio ud braccio ud braccio ud in giro mamari in giro mamari in giro mamari in giro arrivo arrivo tuku arrivo tuku arrivo tuku arrivo tuku com i 천 i complain n tuku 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 n tuku n Tazneru, chiedere, tazneru, chiedere, tazneru, chiedere, tazneru, sempre, tzne ni, sempre, tzne ni, e, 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 e Qualunque. Qualunque. Braccio. Braccio. In giro. In giro. Arrivo. Arriba. Come. Toして. Come. Toして. Giai dare. Tazuneru. Giai dare. Tazuneru. Ah. De. Ah. De. Ah. De. Ah. De. Sia. Oba. Sia. Oba. Sia. Oba. Lontano. Hanarete. Lontano. Hanarete. Lontano. Hanarete. Lontano. Hanarete. Indietro. Back. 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 Indietro. Back. Indietro. Back. Male. Borsa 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 Palla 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 Palloncino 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 Gruppo musicale Bando Gruppo musicale Bando Gruppo musicale Bando Gruppo musicale Band Banca Bank Banca Bank Banca Bank Banca Bank A De A De Sia Oba Zia Oba Lontano Hanarete Lontano Hanarete Indietro Back Indietro Back Male Warui Male Warui Borsa Back Borsa Back Palla Dama Palla Dama Balloncino Balloon Balloncino Balloon Gruppo Gruppo musicale Bando Gruppo musicale Bando Banca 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 Cestino Kestino Banca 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 Ba Banca Tai Tai Ba Ka ten T al essere al orso kuma orso kuma orso kuma orso kuma bellissimo kirena bellissimo kirena bellissimo kirena bellissimo kirena perché nazenara perché nazenara perché nazenara perché nazenara diventare, ninaru letto, betto betto inizio begin inizio begin inizio begin inizio begin dietro a 後ろ dietro a 後ろ dietro a 後ろ dietro a 後ろ campana bel campana bel campana bel cestino baschetto cestino baschetto essere aru essere aru orso kuma orso kuma bellissimo kirena bellissimo kirena perchè nazenara perchè nazenara diventare diventare ninaru diventare ninaru letto betto letto betto inizio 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 begin dietro a 後ろ dietro a 後ろ campana bel campana bel sutt ika sutt ika sutt ika sutt ika accanto, soba ni, fra, no aida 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 ni, bicicletta, zitencia, bicicletta, zitencia, bicicletta, zitencia, uccello, tori, uccello, tori, uccello, tori, uccello, tori, compleanno, otan giobi, compleanno, otan giobi, compleanno, otan giobi, nero, croh, nero, croh, nero, croh, nero, croh. croc sofio bro sofio bro sofio bro sofio bro blu ao blu ao blu ao blu ao tavola podo tavola podo tavola podo tavola podo sutto ica sutto ica accanto sobani accanto sobani fra no aidani fra no aidani bicicletta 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 uccello tori uccello tori compleanno otangiobi compleanno otangiobi nero croc nero croc soffio bro soffio bro o blu ao blu ao tavola podo tavola podo barca botto barca botto barca botto barca botto corpo karada corpo karada corpo karada corpo karada libro libro 本 libro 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 本 libro 本 botilla botola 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 scatola box scatola box scatola box scatola box ragazzo 男の子 ragazzo 男 ragazzo 男 ragazzo 男 男 pan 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 o rompere break o rompere break o rompere break o rompere break prima colazione X Him Prima colazione a San Gohan prima colazione a San Gohan prima colazione a San Gohan a San Gohan Gi san Barca Boto Barca Boto Corpo Karada Corpo Karada Libro Hon Libro Hon Bottiglia Bottor Bottiglia Bottor Scatola Box Scatola Box Ragazzo Otokono Ko Ragazzo Otokono Ko Pane Pan Pane Pan Rompere Brake Rompere Brake Prima colazione Asan Gohan Prima colazione Asan Gohan Portare Gi san Portare Gi san Fratello Fratello Nii Fratello Nii Fratello Nii Marrone Katshoku Katshoku Marrone Katshoku Marrone Katshoku Marrone Katshoku Spatsola Mi gokimasu Mi gokimasu Spatsola Mi gokimasu Spatsola Mi gokimasu Mi gokimasu Kostruire Katshoku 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 autobus bus autobus bus autobus bus autobus bus occupato isogashi occupato isogashi occupato isogashi Ocupado Isogashi Ma Shikashi Ma Shikashi Ma Shikashi Ma Shikashi Burro Pata Burro Pata Burro Pata Burro Pata Pulsante Potang Pulsante Potang Pulsante Potang Pulsante Potang Fratello Ni Fratello Nii Marrone Kasshoku Marrone Kasshoku Spazzola Migokimasu Spazzola Migokimasu Kostruire Tsukuru Kostruire Tsukuru Bruciare Moyasu Bruciare Moyasu Autobus Autobus Pulsante Pulsante Occupato Isogashi Occupato Isogashi Ma Shikashi Ma Shikashi burro pata burro pata pulsante potan pulsante potan addio sayonara addio sayonara addio sayonara addio sayonara calendario agenda calendario calendar calendario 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 torta cake torta cake torta Chechi, torta, chechi, chiamata, kouru, chiamata, kouru, chiamata, kouru, chiamata, kouru, telecamera, comera, telecamera, comera. Telecamera, comera, telecamera, comera, soffitto, tenzio, soffitto, tenzio, soffitto, tenzio, chiesa, koukai, chiesa. Kyoukai, chiesa, kyoukai, chiesa, kyoukai, chita, shti, chita, shti. Chita, shti, chita, shti. Prima, mae, prima. Mae, prima. Mae, prima. Mae. Buio. Dark. Buio. Dark. Buio. Dark. Buio. Dark. Nohaku. Addio. Sayonara. Addio. Sayonara. Calendario. Kalenda. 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 Chiamata Telecamera Soffitto Chiesa Chiazza Chittà Sittà Sittà Prima Mae Prima Mae Buo Dark Buo Daku Cerbo Shika Cerbo Shika Cerbo Shika Cerbo Shika Delfino Iryuka Delfino Iryuka Delfino Iryuka Delfino Iryuka Guidare Donai Bu Guidare Donai Bu Guidare Donai Bu Guidare Donai Bu Iryuka Trigur Terral Tout T função Dunia Delfino Delfino La Delfino Iryuka Delfino Tänger Delfino Delfino Sera Evening Sera Evening Sera Evening Famiya Kazoku Famiya Kazoku Famiya Kazoku Agenda Agricola Farm Agenda Agricola Farm Agenda Agricola Farm Agenda Agricola Farm Pagmimento Yuka Pagmimento Yuka Pagmimento Yuka Pagmimento Yuka Giardino Cancello Cancello Cervo Delfino Iruka Delfino Iruka Guidare Drive Guidare Drive Terra Chikyu Terra Chikyu Sera Evening Sera Evening Famiglia 家族 Famiglia 家族 Azienda Agricola Farm Azienda Agricola Farm Pagm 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 Erba 草 Erba 草 Erba 草 Avele Motteru Avele Motteru Avele Motteru Avele Motteru Gruppo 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 Uva Grape Uva Grape Uva Grape Uva Grape bicchiere Karasu bicchiere Karasu bicchiere Karasu bicchiere Karasu divertimento 楽しい divertimento TANOSHI DIVERTIMENTO TANOSHI AMICO TOMODACI AMICO TOMODACI AMICO TOMODACI AMICO TOMODACI CURA KEA CURA KEA CURA KEA CURA KEA TRASPORTARE KEA DI TRASPORTARE KEA DI TRASPORTARE KEA DI TRASPORTARE KEA DI CASETTA CASETTO CASETTA CASETTO CASETTA CASETTO CASETTA CASETTO ERB ERB CAS ERB CASE AVERE MOTTERU AVERE MOTTERU GRUPPO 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 UVA GRUPPO GRUPPO UVA GRUPPO BICCHIERE KARASU BICCHIERE KARASU DIVERTIMENTO TANOSHI DIVERTIMENTO TANOSHI AMICO AMICO TOMODACI AMICO TOMODACI CURA KEA CURA KEA TRASPORTARE KEA DI TRASPORTARE KEA DI CASETTA CASETTO CASETTA CASETTO GATTO NECO GATTO NECO GATTO NECO GATTO CATTURARE CHIACCI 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 CHARNA CHIACCI CHIACCI CENTRO SIENTA CENTRO SIENTA CENTRO Sienta. Centro. Sienta. Sedia. Is. Sedia. Is. Sedia. Is. Gesso. Choke. Gesso. Choke. Gesso. Choke. Gesso. Choke. Opportunità. Chance. Opportunità. Chance. Opportunità. Chance. Chance. Opportunità. Chance. Modificare.変化する. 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 A buon mercato. Yassides. A buon mercato. Yassides. A buon mercato. Yassides. A buon mercato. Yassides. Formaggio. Cheese. Formaggio. Cheese. Formaggio. Cheese. Formaggio. Cheese. Pollo. Chicken. Pollo. Chicken. Pollo. Chicken. Pollo. Chicken. Gatto. Neko. Gatto. Neko. Catturare. Chiacci. Catturare. Chiacci. Centro. Sienta. Centro. Sienta. Sedia. Is. Sedia. Is. Gesso. Choke. Gesso. Choke. Opportunità. Chance. Opportunità. Chance. Modificare. Hengkasuru. Modificare. Hengkasuru. A buon mercato. Yasui desu. A buon mercato. Yasui desu. Formaggio. Cheese. Formaggio. Cheese. Pollo. Chikin. Pollo. Chikin. Bakkeite. Hashi. Bakkeite. Hashi. Bakkeite. Hashi. Bakkeite. Hashi. Klasse. Klasu. Klasse. Klasu. Klasu. Klasse. Klasu. Compagna di classe. Tōkiu sei. Compagna di classe. Tōkiu sei. Compagna di classe. Tōkiu sei. Compagna di classe. Scalata Noboru Scalata Noboru Scalata Noboru Scalata Noboru Vichino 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 Togiru Abiti Fuku Abiti Fuku Abiti Fuku Abiti Fuku Nobe Kumo Nobe Kumo Nobe Kumo Nobe Kumo Kepot Koto Kepot Koto Kepot Koto Kepot Koto Bakchette Hashi Bakchette Hashi Klasse Klasu Klasse Klasu Kompagna di klasse Do kiu se Kompagna di klasse Do kiu se Puli Kulito Kulito Kulijo Kulito Kulijo vicino togiru abiti fuk nuove kumo kumo capotto coat capotto coat cafe coffee cafe coffee cafe coffee cafe coffee moneta coin moneta coin moneta coin coin moneta coin freddo corredo freddo corredo freddo corredo freddo colore color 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 iro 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 venire venire ste ste venire ste venire ste cucinare cook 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 copia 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 Copia. Copieseru. Angolo. Cona. Angolo. Cona. Angolo. Cona. Angolo. Cona. Contare. Count. Contare. Count. Contare. Contare. Count. Nazione. 国. Nazione. 国. Nazione. 国. Nazione. 国. Caffè. Coffee. Caffè. Coffee. Moneta. Moneta. Coin. Fred. Cold. Fred. Cold. Colore. Colore. Iro. Colore. Iro. Venire. Kite. Venire. Kite. cucinare cook cucinare cook copia copiisuru copia copiisuru angolo corner angolo corner contare count contare count nazione 国 nazione 国 corso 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 cugino itoco cugino itoco corso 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 Mucca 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 Pastello Crayon Pastello Crayon Pastello Crayon Pastello Crayon Crema Cream Crema Cream Crema Cream Crema Cream Attraversare Cross Attraversare Cross Attraversare Cross Attraversare Cross Piangere Naku Piangere Naku Piangere Naku Piangere Naku Naku Tabу T parlare Kid Naku Naku Net Ali T oriki Naku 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 caten, corso, cos, corso, cos, cugino, itoko, cugino, itoko, copertina, kaba, copertina, kaba, mucca, ghiu, mucca, ghiu, pastello, crayon, pastello, crayon, crema, cream, crema, cream, attraversare, cross, attraversare, cross, piangere, naku, piangere, naku, tazza, tappu, tazza, tappu, tenda, caten, tenda, caten, taglio, cutto, taglio, cutto, taglio, cutto, taglio, cutto, danza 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 pericoloso danza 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 Taglio. Catto. Danza. Dance. Danza. Dance. Pericoloso. Hikenna. Pericoloso. Hikenna. Data. Hizuke. Data. Hizuke. Figlie. Musume. Figlia. Musume. Giorno. Nici. Giorno. Nici. Morto. Detto. Morto. Detto. Cercchio. Sacro. Cercchio. Sacro. Improfondita. Fuka. Improfondita. Fuka. Scribaniya. Tsukue. Scribaniya. Tsukue. Comporre. Comporre. Trajuar. Scribaniyya. Comporre. Comporre. Dato. Dia. Comporre. Dato. Scribaniya. Diario. Dato. Dato. Diario, nicchi, diario, nicchi, diario, nicchi, dizionario, cisho, dizionario, cisho, dizionario, cisho. morire cena dinner cena dinner cena dinner sporco yogurt sporco yogurt piatto sarà piatto sarà piatto sarà piatto sarà fare okonau fare okonau fare okonau fare okonau medico ishi medico ishi medico ishi medico ishi cane inu cane inu cane inu cane inu inu comporre dialする comporre dialする diario diario nicchi diario nicchi dizionario cisho dizionario cisho morire snu morire snu cena dinah cena dinah sporco yogurt sporco yogurt piatto sarà piatto sarà fare okonau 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 medico ishi medico ishi cane inu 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 bambola ningyo bambola ningyo bambola ningyo bambola ningyo dollaro doru dollaro doru dollaro doru dollaro doru porta doa porta doa porta doa porta toa giù taoum giù taoum giù taoum giù taoum disegnare toro disegnare toro disegnare toro disegnare toro sognare io me sognare io me sognare io me sognare io me vestito tores vestito tores vestito tores vestito tores astuccio pai astuccio pai astuccio pai astuccio pai bere drink bere drink bere drink bere drink sala hole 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 sala hole sala hole bambula ningyo bambula ningyo dollaro doru dollaro toru porta toa porta toa giù taoum giù taoum disegnare toro disegnare toro sognare sognare io me sognare io me vestito tores vestito tores astuccio pai astuccio pai bere drink drink bere drink sala hole sala hole tamburo toram tamburo toram tamburo toram asciutto asciutto dorai dorai asciutto dorai asciutto dorai hanagra ahiru hanagra ahiru hanagra ahiru hanagra ahiru oreggio mimi oreggio mimi oreggio mimi oreggio mimi presto presto hayai presto haya presto hayai presto hayai est 東 Est 東 Est 東 Est 東 Facile 簡単 Facile 簡単 Facile 簡単 Facile 簡単 Facile 簡単 mangiare taberu mangiare taberu taberu mangiare taberu uovo tamango uovo tamango uovo tamango uovo tamango vuoto solano vuoto solano vuoto tamburo tram ashto dry ashto dry hanagra ahir hanagra ahir orecchio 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 mimi presto haiai presto haiai est higashi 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 facile 簡単 facile 簡単 mangiare taberu mangiare taberu uovo tamango uovo tamango vuoto solano vuoto solano fine oari fine oari fine oari fine oari motore engine motore engine motore engine godere godere 楽しい godere 楽しい godere 楽しい godere 楽しい abbastanza giubbuna abbastanza giubbuna abbastanza giubbuna abbastanza giubbuna gomma per cancellare keshingomu gomma per cancellare keshingomu gomma per cancellare keshingomu gomma per cancellare keshingomu ogni Esempio Esempio Eccellente Eccitare Excite Scusa Iiwake Scusa Iiwake Scusa Iiwake Scusa Iiwake Fine Oari Fine Oari Motore Engine Motore Engine Godere Tanoshii Godere Tanoshii Abbastanza Giubunna Abbastanza Giubunna Gomma per cancellare, che si gomu Gomma per cancellare, che si gomu Ogni Ogni Subete no Ogni Subete no Esempio De Esempio De Eccellente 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 Yushu Eccellente Eccitare Excite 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 ivache, scusa, ivache, esercizio, undo, esercizio, undo, esercizio, undo, occhio, me, occhio, me, occhio, me, occhio, me, viso, me, viso, me, viso, me, fatto, jijitsu, fatto, jijitsu, fatto, jijitsu, fatto, jijitsu, giusto, kousiena, giusto, kousiena, giusto, kousiena, veloce, hayay, veloce, hayay, veloce, hayay, grasso, shibo, grasso, shibo, grasso, yu mei na yu mei na poiky, suku nai, poiky, pochi combattimento esercizio esercizio occhio occhio viso fatto giusto veloce veloce grasso grasso famoso yu me na famoso yu me na pochi sukunai pochi sukunai combattimento tatakai combattimento tatakai riempire nuditsubushi riempire nuditsubushi riempire nuditsubushi riempire nuditsubushi trava mitsukeru trava mitsukeru trava mitsukeru trava mitsukeru bene bacchini bene bacchini bene bacchini bacchini dito ubi dito ubi dito ubi dito ubi finire oeru finire oeru finire oeru finire oeru fukul kasai fuoko kasai fuoko kasai fuoko kasai pishe takana pishe takana pishe takana fissare naosu fissare naosu fissare naosu fissare naosu bandiera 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 hata bandiera hata bandiera hata fiore fiore hana fiore hana fiore hana fiore mitsukeru beno beno batkin beno batkin dito ubi dito ubi ubi finire oeru finire oeru fuoco kasai kasai fuoco kasai pesce takana pesce takana fissare naosu fissare naosu bandiera bandiera hata bandiera hata fiore hana fiore hana volare tobu volare tobu volare tobu seguire furosiru seguire furosiru seguire furosiru seguire furosiru cibo kuudo cibo kuudo cibo kuudo cibo kuudo scemo baka scemo baka scemo baka scemo baka piede asci piede asci piede asci piede asci per nitote per nitote per nitote per dimenticare dimenticare wasseru dimenticare wasseru dimenticare wasseru dimenticare wasseru Forchetta Gratuito Gratuito 無料 Gratuito 無料 Gratuito 無料 Padre お父さん Padre お父さん Padre お父さん Padre お父さん Volare 飛ぶ Volare 飛ぶ Seguire フォローする Seguire フォローする Cibo クード Cibo クード シケモ バカ シケモ バカ ピエデ アシ ピエデ アシ ペル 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 忘れる フォル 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 グラトゥイト ムリョー グラトゥイト ムリョー パーデレ お父さん パーデレ お父さん 射身 センティル kanji ru sentire kanji ru sentire kanji ru sentire kanji ru fresco sincena fresco sincena fresco sincena fresco sincena a partire dal kara a partire dal kara a partire dal kara a partire dal kara davanti temmen davanti temmen davanti temmen davanti temmen frutta frutti frutta frutti frutta frutti frutta frutti piano ippai piano ippai piano ippai piano ippai gioco game gioco game gioco game gioco game dolce yasashi ottenere stok suru ottenere stok suru ottenere stok suru ottenere stok suru ragazza ragazza onnanoko ragazza onnanoko ragazza onnanoko ragazza onnanoko sentire kanjiru sentire kanjiru fresco cincenna fresco cincenna a partire dal kara a partire dal kara davanti temmen davanti temmen frutta frutti frutta frutti pieno ippai pieno ippai gioco game gioco game dolce yasashi dolce yasashi ottenere stok suru ottenere stok suru ragazza onnanoko ragazza onnanoko dare atailu dare atailu dare atailu dare rieto ureishi rieto ureishi rieto ureishi rieto ureishi guant grove guanto grove guanto grove guanto grove partire iku iku partire iku partire iku partire iku dio kami kami diyo kami diyo kami diyo kami gold nanna sobo nanna sobo nanna sobo nanna sobo grigio kere grigio kere grigio kere grigio kere verde migori pelu nanna yeri kere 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 Grazie a tutti. Partire. Iku. Partire. Iku. Dio. Kami. Dio. Kami. Oro. Gold. Oro. Gold. Nonna. Sobo. Nonna. Sobo. Grigio. Gray. Grigio. Gray. Verde. Midori. Verde. Midori. Crescere. Sei-Chou-Suru. Krescere. Se-Chou-Suru. Guitar. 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 Ga-Pilli. here capilli here capilli here capilli here meta half me ta half me ta half me ta half hamburger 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 mano hando mano hando mano hando mano hando manilla handol manilla handol manilla handol manilla handol acadere okol acadere okol acadere acadere okol content happy contento happy contento happy contento happy difficile hard difficile hard difficile hard difficile hard cappello posi cappello posi cappello posi cappello posi guitar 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 capelli hair capelli hair meta half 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 hamburger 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 hando hando mano hando manilla handol manilla handol acadere okol acadere okol contento happy contento happy difficile hard difficile hard cappello posi cappello posi odiare kirai odiare kirai odiare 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 kirai lui care lui care lui care lui care capo atama capo atama capo atama capo atama cuore shinzo cuore shinzo cuore shinzo pesante pesante heavy pesante heavy pesante heavy ciao ciao こんにちは ciao こんにちは ciao こんにちは ciao こんにちは ayuto tasukete ayuto tasukete ayuto tasukete tasukete gallina mendori gallina mendori gallina mendori gallina mendori qui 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 nascondere 隠す nascondere 隠す nascondere cox odiare kirai odiare kirai lui kale lui kale capo atama capo atama cuore shinzo shinzo cuore shinzo pesante heavy pesante heavy ciao konnichiwa ciao konnichiwa aiuto tasukete aiuto tasukete tasukete gallina mendori gallina mendori qui kokoni qui kokoni nascondere cox nascondere cox alto takai alto takai alto takai alto takai collina oka collina oka collina oka collina oka vacanza kiujitsu vacanza kiujitsu vacanza kiujitsu vacanza kiujitsu casa uchi casa uchi casa uchi casa uchi hotel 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 Ghiaccio Isola Ghiaccio Jungle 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 Lago Mizumi Lago Mizumi Lago Mizumi Carta geografica Chizu Carta geografica Chizu Carta geografica. Cizu. Alto. Takai. Alto. Takai. Collina. Oka. Collina. Oka. Vacanza. Kyujitsu. Vacanza. Kyujitsu. Casa. Uchi. Kaasan. Uchi. Hotel. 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 Gyacho. Koori. Gyacho. Koori. Isola. Shima. Isola. Shima. Giungla. Giungla. Jungle. Giungla. Jungle. Lago. Mizumi. Lago. Mizumi. Carta geografica. Cizu. Carta geografica. Cizu. Carta geografica. Mattina. Asa. Mattina. Asa. Mattina. Asa. Mattina. Asa. Montagna. Montagna. Yama. Montagna. Yama. Simpatico. Iine. Simpatico. Iine. Simpatico. Iine. Simpatico. Yoru. Yoru. Natte. Yoru. Natte. Yoru. Uffito. Jimusho. Uffito. Jimusho. Uffito. Jimusho. Uffito. Jimusho. Arantza. Orangji. Arantza. Orangji. Arantza. Orangji. Arancia Orangi Pionoforte Piano Pionoforte Piano Pionoforte Piano Pionoforte Piano Pino Matsu Pino Matsu Pino Matsu Pino Matsu Pioggia Ame Pioggia Ame Pioggia Ame Pioggia Ame Domanda Sitzumon Domanda Sitzumon Domanda Sitzumon Domanda Sitzumon Mattina Asa Mattina Asa Muntagna Yama Muntagna Yama Simpatico Iine Iine Simpatico Iine Iine Notte Alla Jinta Ame Armata Muntagna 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 P repente Sibbede Pio Muntagna Piano Pino Matsu Pino Matsu Pioggia Ame Pioggia Ame Domanda Shizumon Domanda Shizumon Fiume Kawa Fiume Kawa Fiume Kawa Fiume Kawa Rosa Rose Rosa Rose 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 Mare Mare Umi Mare Umi Mare Umi Mare Umi Nabe Fune nave argento escursioni a piedi colpire chitto colpire tenere hold speranza rose mare umi mare umi nave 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 pune argento ghin argento ghin escursioni a piedi hiking colpire chitto colpire chitto tenere hold tenere hold buco ana buco ana ma speranza kibo speranza kibo tubo flessibile horse tubo flessibile horse tubo flessibile horse tubo flessibile horse su cavallo uma cavallo uma cavallo uma cavallo ospedale piou in ospedale piou in ospedale piou in ospedale piou in caldo hotto caldo hotto caldo hotto caldo hotto ora g ora g ora g ora ji come do ya te come do ya te come do ya te come do ya te centinaio 100 centinaio 100 centinaio centinaio 100 affamato onaka ga suita affamato onaka ga suita affamato onaka ga suita affamato onaka ga suita uchidele koro shimasu uchidele koro shimasu uchidele koro shimasu uchidele koro shimasu frekk frekkia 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 onaka ga suita kykosoita tubo flecibile uma ospedale 病院 ospedale 病院 caldo hotto hotto ora ji ora ji come どうやって come どうやって centinaio 100 centinaio 100 affamato o腹が空いた affamato o腹が空いた uchi dere 殺します uchi dere 殺します fritta 急いで fritta 急いで io io pensare と思う pensare と思う pensare と思う pensare と思う kuchina kitchin kuchina kitchin kuchina kitchin kuchina kitchin zinokyo hiza zinokyo hiza zinokyo hiza zinokyo hiza koltello naifu koltello naifu koltello naifu koltello naifu battere nokku battere nokku battere nokku battere nokku se moshi se moshi se moshi se moshi malato yoki malato yoki malato yoki malato yoki nel ne ni me nelle wanna nil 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 Io Votasi Io Votasi Pensare Toomou Pensare Toomou Kuchina Kitchen Kuchina Kitchen Jinochio Hiza Ginocchio Hiza Coltello Knife Coltello Knife Battere Knock Battere Knock Se Moshi Se Moshi Malato Piochi Malato Piochi Nel Ni Nel Ni Inchiostro Inku Inchiostro Inku Introdur Choukai Su Introdur Choukai Su Introdur Choukai Su Introdur Choukai Su Lavoro Adelire Sankasuru Adelire Sankasuru Adelire Sankasuru Adelire Sankasuru Suco Juus Suco Juus Suco Juus Succo Juus Saltare Jump Saltare Jump Saltare Jump Saltare Jump Appena Tada Appena Tada Appena Tada Appena Tada Conservare Keep Conservare Keep Conservare Keep Conservare Keep Keep Chiave Key Chiave Key Chiave Key Chiave Key Calcio KICK KALCHO KICK KALCHO KICK KALCHO KICK INTRODUR SHOUKAI SURU INTRODUR SHOUKAI SURU SO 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 LAVORO JOB LAVORO JOB ADERIRE SANKA SURU ADERIRE SANKA SURU SUCCO JUICE SUCCO JUICE SALTARE JUMP SALTARE JUMP APPENA TADA APPENA TADA CONSERVARE KEEP CONSERVARE KEEP CHIAVE CHIAVE CHI CHIAVE CHI CALCIO KICK CALCIO KICK GENERI JANARE GENERI CHLUI GENERI CHLUI GENERI CHLUI GENERI King Signora Daddy Lampada Dump Lampada Dump Lampada Dump Lampada Dump Scorso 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 Scorso. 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 In ritardo. In ritardo. Ocrete. In ritardo. Ocrete. In ritardo. Ocrete. nothing. Chegno. Barry. pots Río. Pray. ridere guarda i ridere guarda i ridere guarda i condurre amari condurre amari condurre amari foglia ha foglia ha foglia ha genere chiri genere chiri re king re king conoscere sitte iru conoscere sitte iru signora ready signora ready lampada lamp lampada lamp scorso 最終 scorso 最終 in ritardo 遅れて in ritardo 遅れて ridere 笑い ridere 笑い condurre amari condurre amari foglia ha foglia ha imparare manavu imparare manavu imparare manavu sinistra sinistra 左 sinistra 左 sinistra 左 sinistra Asci, gamba, asci, lezione, dessun, lezione, dessun, lezione, dessun, permettere, sasite, permettere, sasite, permettere, sasite, permettere, sasite, lettera, moji, lettera, moji, lettera, moji, biblioteca, Toshio-kan, biblioteca, Toshio-kan, biblioteca, Toshio-kan, menzogna, Uso-utsuku, menzogna, uso-utsuku, menzogna, uso-utsuku, menzogna, uso-utsuku, lute, hikari, lute, hikari, lute, hikari, lute. Luce. Hikari. Piace. Ski. Piace. Ski. Piace. Ski. Imparare. Manavu. Imparare. Manavu. Sinistra. Hidari. Sinistra. Hidari. Gamba. Ashi. Gamba. Ashi. Lezione. Dessun. Lezione. Dessun. Permettere. Sassite. Permettere. Sassite. Lettera. Moji. Lettera. Moji. Biblioteca. Toshio kan. Biblioteca. Toshio kan. Menzogna. Uso otsuku. Menzogna. Uso otsuku. Luce. Luke. Mau. Luce. Vào. Piace. Ski. Piace. Ski. Linnea. Line. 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 Linea Line Leone Lion Leone Lion Leone Lion Leone Lion Labro Dip Labro Dip Labro Dip Labro Dip Elenco Visto Elenco Visto Elenco Visto Elenco Visto Ascolta Kik Ascolta Kik Ascolta Kik Ascolta Kik Pocon Chotto Parko Chotto Parko Chotto Parko Chotto Vivere Naibu Vivere Naibu Vivere Naibu Vivere Naibu Guarda Mite Guarda Mite Guarda Mite Guarda Mite Mite perdere usina perdere usina perdere usinar perdere usar perdere usino lotto rotto lotto rotto lotto lotto Dotto. Linea. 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 Leone. Lion. Leone. Lion. Labbro. Dip. Labbro. Dip. Elenco. Listo. Elenco. Listo. Ascolta. Kik. Ascolta. Kik. Poco. Ciotto. Poco. Ciotto. Vivere. Naibu. Vivere. Naibu. Guarda. Mite. Guarda. Mite. Perdere. Usinal. Perdere. Usinal. Lotto. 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 Ogoede. Forte. Ogoede. Forte. Ogoede. Forte. Ogoede. Amore. Ai. Amore. Ai. Amore. Ai. Amore. Ai. Amore. Ai. Poi. Fortunato. Poi. Fortunato. Poi. Fortunato. Poi. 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 P Pranzo Lanchi Pazzo Kruittà Pazzo Kruittà Pazzo Kruittà Pazzo Kruittà Posta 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 rendere 作る rendere 作る rendere 作る uomo 男 uomo 男 uomo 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 multi taksanno molti taksanno molti taksanno molti taksanno forte ogoede forte ogoede amore ai amore ai basso hikui basso hikui fortunato kouuna fortunato kouuna pranzo ranchi pranzo ranchi pazzo kruutta pazzo kruutta posta jubinbutsu posta jubinbutsu rendere 作る rendere 作る uomo kouuna kaun kouun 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 uomo kouun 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 marzo hoshin mercato si joo mercato si joo mercato mercato si joo sposare che con su sposare che con su sposare che con su sposare che con su importa mondai importa mondai importa mondai importa mondai potrebbe gogatsu potrebbe gogatsu potrebbe gogatsu potrebbe gogatsu carne o 肉 carne o 肉 carne o carne o pasto shokuji pasto shokuji pasto shokuji pasto shokuji incontrare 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 melone melón metro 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 marzo 更新 marzo 更新 mercato 市場 mercato 市場 sposare 結婚する sposare 結婚する importa 問題 importa 問題 potrebbe gogatsu potrebbe gogatsu carne o niku carne o niku pasto shokuji pasto shokuji incontrare au incontrare au melone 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 metro metà metro metà mezzo chukkan mezzo chukkan mezzo chukkan mezzo chukkan latte milk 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 latte milk latte milk milione milione xiaqman milione xiaqman milione fiaqman minuto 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 Specchio Kagami Specchio Kagami Specchio Kagami Specchio Kagami Perdere Misu Perdere Misu Perdere Misu Perdere Misu Modello Modelu Modello Modelu Modello Modelu Modello Modelu Isoldi Ocane Isoldi Ocane Isoldi Ocane Isoldi Ocane Shimmya Monkey Shimmya Monkey Shimmya Monkey Shimmya Monkey hole iko He hopeless Ferrari Poern Ele Isolde Ewros Mile Mezzo Iron Mezzo Lion Latte silk Latte Milione Chiacuman Milione Chiacuman Minuto Pun Minuto Pun Specchio Kagami Specchio Kagami Perdere Miss Perdere Miss Modello Modelu Modello Modelu I soldi Ocane I soldi Ocane Shinya Monkey Monkey Shinya Monkey Maise Tuki Maise Tuki Luna Tuki Luna Tuki Luna Tuki Luna Madre Tuki Madre Haha Madre Haha Madre Haha Madre Haha Moka Moka Kuchi Moka Kuchi Moka Kuchi Moka Kuchi Mossa Mok Mora Moko Mossa Moco Morsa Moki Moka Film Maha Mosa Mosa Tanto Zutto Tanto Zutto Tanto Zutto Tanto Zutto In Ni In Ni In Ni In In Ni Musica Ongaku Musica Ongaku Musica Ongaku Musica Ongaku Dovele Si naければならない Dovele Si naければならない Dovele Si naければならない Dovele Si naければならない No me Na No me Na No me Na No me Na Luna 月 Madre Bocca 口 Mossa Mossa Film Ega Film Ega Tanto Zutto Tanto Zutto In Ni In Ni Musica Ongak Musica Ongak Dovere Si naければならない Dovere Si naければならない Nome Na Nome Na Stretto Semai Stretto Semai Stretto Semai Stretto Semai Kall Neck Kall Neck Kall Neck Kall Neck Wis Bisog Bisogno Ki K Barn BYE KASSE KASSE M Ä ولا KASHITE mai cheして nuovo 新しい nuovo 新しい nuovo 新しい nuovo 新しい notizia news notizia news notizia news notizia news il prossimo 次 il prossimo 次 il prossimo 次 il prossimo 次 rumore noise noizu rumore noizu rumore noizu rumore noizu nasu hana nasu hana nasu hana nasu hana non nania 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 ja nella hai nania ではない stretto semai stretto semai collo neck collo neck bisogno 必要 bisogno 必要 mai cheして mai cheして nuovo atarashi nuovo atarashi notizia news notizia news il prossimo tsugi il prossimo tsugi rumore noise rumore noise naso hana naso hana non ではない non ではない nota noto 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 numero numero su numero su numero su su infermiera naos naosu infermiera naosu infermiera naosu infermiera naosu via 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 offu olio abura olio abura olio abra vecchio abura vecchio frui vecchio frui vecchio frui sopra ni sopra ni una volta ikkai una volta ikkai una volta solo nomi solo nomi solo nomi solo nomi nota ciui nota ciui adesso ima adesso ima numero su numero su infermiera naosu infermiera naosu via offu via olio olio abura olio abura vecchio frui vecchio frui sopra ni sopra ni una volta una volta ikkai una volta ikkai solo nomi solo nomi aperto 開ita aperto 開ita aperto 開ita aperto 開ita su delu su delu su delu delu di oba pagina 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 Dipingere Pantaloni Carta Carta Perdona Oncia Genitore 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 Aperto Aperto Su Del Al di sopra di Oba Pagina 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 Zubon Karta Kami Karta Kami Perdono Onsha Perdono Onsha Genitore Oya Genitore Oya Parco Park Parco Park Parco Park Parco Park Festa Party Festa Party Festa Party Festa Party. Passaggio. Passo. Passaggio. Passo. Passaggio. Passo. Pagare. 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 Pagare Pera Na si Per na Na si Pera Na si Pera Na si Penna Ten Penna Ten Penna Ten Penna Pen Matita Empiz Matita Empiz Matita Empiz Matita Empiz Persona Hito Persona Hito Persona chi to persone chi to raccogliere pico raccogliere pico raccogliere pico raccogliere pico parco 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 festa party festa party passaggio passu passu pagare shiharau pagare pence che wi gonna be pence che melanchi pence che peri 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 na si peina tan butita Empitsu Matita Empitsu Persone Kito Persone Kito Raccogliere Pic Raccogliere Pic Immagine Kazoo Immagine Kazoo Immagine Kazoo Immagine Kazoo Pezzo Peace Pezzo Peace Pezzo Peace Pezzo Peace Maiale Buta Maiale Buta Maiale Buta Maiale Buta Pilota Pairotto Pilota Pairotto Pilota Pairotto Pilota Pairotto Perno Pin Paird Pairían Pin Paird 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 Pin Posto Basho Posto Basho Posto Basho Posto Basho Piano Kiekak Piano Kiekak Piano Kiekak Piano Kiekak Aereo Hikouki Aereo Hikouki Aereo Hikouki Aereo Hikouki Pianta Koujo Pianta Koujo Pianta Koujo Pianta Koujo Immagine Kazoo Immagine Kazoo Pezzo Piece Pezzo Piece Maiale Buta Maiale Buta Pilota Pairoto Pilota Pairoto Perno Pin Perno Pin Tubo Paipu Tubo Paipu Posto Basho Posto Basho Piano Piano Kekaku Piano Kekaku Aereo Hikouki Aereo Hikouki Pianta Koujo Pianta Koujo Giocare Asobimasu Giocare Asobimasu Giocare Asobimasu Giocare Asobimasu Piacere Yorokobi Piacere Yorokobi Piacere Yorokobi Piacere Yorokobi Tasca Pochetto Tasca Pochetto Tasca Pochetto Tasca Pochetto Punto Pochetto Punto Pochetto Punto Pochetto Punto Pochetto Polizia Kekisatsu Polizia Kekisatsu Polizia Kekisatsu Polizia Piscina povero mazushi inviare yakushuk inviare yakushuk inviare yakushuk inviare yakushuk manifesto posta manifesto posta manifesto posta manifesto posta patata chagaimo patata chagaimo patata chagaimo patata chagaimo giocare asobimasu giocare asobimasu piacere yorokobi piacere yorokobi tasca pochetto tasca pochetto punto pointo punto pointo polizia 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 piscina pool piscina pool povero mazushi povero mazushi inviare yakushuk inviare yakushuk manifesto posta manifesto posta patata jagaimo patata jagaimo pratica 練習 pratica 練習 pratica 練習 pratica 練習 presente presento presente presento presente Presento Presente Presento Bella Kawaii Bella Kawaii Bella Kawaii Bella Kawaii Stempare Insatsする Stempare Insatsする Stempare Insatsする Stempare Insatsする Problema Mondai Problema Mondai Problema Mondai Problema Mondai Tirare Hiku Tirare Hiku Tirare Hiku Tirare Hiku Spingere Os Spingere Os Spingere Os Spingere Os O O Matava O Matava O Matava O Matava Um ittele Putt Um ittele Putto, mettere, putto, mettere, putto, regina, chio, regina, chio, regina, chio, pratica. Renciù, pratica, renciù, presente, presento, presente, presento, bella, kawaii, bella. Kawaii, stampare, insatsusuru, stampare, insatsusuru, problema, mondai, problema, mondai, tirare, hiku, tirare, hiku, spingere. Osu, spingere, osu, o, matava, o, matava, mettere. Putto, mettere, putto, regina, chio, regina, chio, presto. Presto, haiai, presto, haiai, presto, haiai. Silenzioso, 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 silenzioso. Radio, Musen, Radio, Musen, Radio, Musen, Radio, Musen, Arcobaleno, Nigi, Arcobaleno, Nigi, Arcobaleno, Nigi, Arcobaleno. Nigi leggere Yomu Legere Yomu Legere Yomu Legere Yomu Pronto Giunbi ga degite Pronto Giunbi ga degite Pronto Giunbi ga degite Pronto Giunbi ga degite Vero Rial Vero Rial Vero Rial Vero Rial Disco Kiroku Disco Kiroku Disco Kiroku Disco Kiroku Rosso Aka Rosso Aka Rosso Aka Rosso Aka Ricorda Rikorda Oboiteiru Rikorda Oboiteiru Rikorda Oboiteiru Oboiteiru Presto Hayai. Presto. Hayai. Silenzioso. Chizuka. Silenzioso. Chizuka. Radio. Musen. Radio. Musen. Arco baleno. Nigi. Arco baleno. Nigi. Leggere. Jomu. Leggere. Jomu. Pronto. 準備ができて. Pronto.準備ができて. Vero. Real. Vero. Real. Disco. Kiroku. Disco. Kiroku. Rosso. Aka. Rosso. Aka. Ricorda. Oboeteiru. Ricorda. Oboeteiru. Ripetere. Cliccais. Ripetere. Cliccais. Ripetere. Cliccais. Ripetere. Cliccais. Riposo. Nocoli. Riposo. Nocoli. Riposo. Nocoli. Riposo. Nocoli. Ristorante. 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 Ristorante Restoran Ristorante Restoran Ritorno Modoru Ritorno Modoru Ritorno Modoru Ritorno Modoru Nastro Ribbon Nastro Dibon Nastro Dibon Nastro Dibon Riso Gohan Riso Gohan Riso Gohan Riso Gohan Ricco Ricchi Ricco Dibon Ricco Dibon Ricco Dibon Giro Daido Giro Daido Giro Daido Giro Daido Destra Mini Destra Mini Destra Mini Destra Mini Squillare Ding Squillare Ding Squillare Ding Squillare Ding Ripetere Ripetere Cliccais Ripetere Cliccais Riposo Nogori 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 Ristorante Distoran Ristorante Distoran Ritorno Modo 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 Nostro Dibon Nostro Dibon Riso Gohan Riso Gohan Rico Dicci Ricco Dicci Giro Daido Giro Daido Destra Mini Destra Mini Squillare Ring Squillare Ring Strada Douro Strada Douro Strada Douro Strada Douro Rocce Ima Rocce Ima Rocce Ima Ranzo Rocchetto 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 Rotolo Roール Rotolo roll rotolo roll rotolo roll roll nord 北 nord 北 nord 北 nord tetto roof roof tetto roof camera room camera room camera room camera room il giro anche il giro anche il giro anche il giro anche righello giochi righello giochi righello giochi righello giochi spesso scopo spesso scopo ico spesso scopo spesso scopo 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 strada duro strada, doro, rocce, iwa, rocce, iwa, razzo, rocchetto, razzo, rocchetto, rotolo, roll, rotolo, roll, nord,北, nord,北, tetto, roof, tetto, roof, camera, room, camera, room, il giro, enkei, il giro, enkei, righello, jogi, righello, jogi, spesso, shibashiba, spesso, shibashiba, これで走る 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 triste 悲しい triste 悲しい triste 悲しい triste 悲しい sicuro 安全 sicuro 安全 sicuro 安全 sicuro 安全 altro sonotano altro sonotano altro sonotano altro sonotano siuro sale しゅう siぉ sale Shio Sale Shio Insalata Sarada Insalata Sarada Insalata Sarada Insalata Sarada Stesso Onaji Stesso Onaji Stesso Onaji Stesso Onaji Sabbia Tsuna Sabbia Tsuna Sabbia Tsuna Dire You Dire You Dire You Dire You Scuola Kakko Skuola Kakko Skuola Kakko Skuola Kakko Korele Hasiru Korele Hasiru Triste Kanoshii Triste Kanoshii Sikuro Anzen Sikuro Anzen Altro Sonotano Sonotano Altro Sonotano Sale Shio Sale Shio Insalata Sarada Insalata Sarada Stesso Onaji Stesso Onaji Onaji Sabbia Tsuna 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 Dire Squa Punto Squa Punto Squa Punto Squa Stagione Season Stagione Season Stagione Season Stagione Season Pusto sedere Cito Pusto sedere Cito Pusto sedere Cito Posto sedere Cito Vedere Miru? Vedere Miru? Vedere Miru? Vedere Miru? Vendere Uru Vendere Uru Vendere Uru Vendere Uru Bastone Stick Bastone Stick Bastone Stick Bastone Stick Piedra Ishi Piedra Ishi Piedra Ishi Piedra Ishi Impostato Setto impostato setto impostato setto impostato setto lei canojo lei canojo lei canojo lei canojo cantare, utau, cantare, utau, cantare, utau, cantare, utau, punto, squa, punto, squa, stagione, season, stagione, season, posto sedere, sito, posto sedere, sito, vedere, miru, vedere, miru, vendere, uru, vendere, uru, bastone, stick, bastone, stick, pietra, ishi, pietra, ishi, impostato, setto, impostato, setto, lei, kanojo, lei, kanojo, cantare, utau, cantare, utau, sudersi, suaru, sudarusi, suaru, sudarusi, suaru, sudarusi, suaru, paikora, hizuji, pecora, hizuji, pecora, hizuji, pecora, hizuji, foglio, cito, foglio, cito, foglio, cito, kamicha, shatsu, kamicha, jamitsu, kamicha, shatsu, skarba, kutsu, skarba, kutsu, skalba, kutsu, skarba, kutsu, scarpa tiro sciotto tiro sciotto tiro sciotto sciotto negazia scioppu negazia scioppu negazia scioppu negazia scioppu corto sciotto corto sciotto corto sciotto corto sciotto diapositiva suveridai diapositiva suveridai diapositiva suveridai diapositiva suveridai spalla shoulder spalla shoulder spalla shoulder spalla shoulder sudersi suaru sudersi suaru pecora hizuji pecore hizuji foglio cito foglio cito camicia shatsu camicia shatsu scarba kutsu scarba kutsu tiro shotto tiro shotto negozio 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 shop corto sciotto corto sciotto diapositiva suveridai diapositiva suveridai spalla shoulder spalla shoulder servizio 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 grido saquebu grido saquebu grido saquebu grido saquebu mostrare misheru mostrare misheru mostrare misheru mostrare misheru doccia shower doccia shower doccia shower doccia shower kyuso shatto kyuso shatto kyuso Chiuso? Lato. Cava. Lato. Cava. Lato. Cava. Lato. Cava. Cartello. Fugò. Cartello. Fugò. Cartello. Fugò. Cartello. Fugò. Signore. Sa. Signore. Sa. Signore. Sa. Signore. Sa. Sorella. Ci sta. Sorella. Sister. Sorella. Sister. Sorella. Sister. Tanja. Saizu. Tanja. Saizu. Tanja. Saizu. Tanja. Saizu. Servizio Service Servizio Service Grido Sakebu Grido Sakebu Mostrare Misere Mostrare Misere Doccia Shower Doccia Shower Chiuso Shatto Chiuso Shatto Lato Cava Lato Cava Cartello Fugou Cartello Fugou Signore Signore Sa Signore Sa Sorella Shista Sorella Shista Taglia Saizu Taglia Saizu Cielo Sora cielo sorà cielo sorà cielo sorà la neve yuki la neve yuki la neve yuki la neve yuki spazio spes spazio spes spazio spes spazio spes tempesta arashi tempesta arashi tempesta arashi Tempesta Arashi Estate Noz Estate Noz Estate Noz Estate Noz Cittadina Town Cittadina Town Cittadina Town Cittadina Town Tulipano Churip Tulipano Churip Tulipano Churip Tulipano Churip Verdura Yasai Verdura Yasai Verdura Yasai Verdura Yasai Guerra Senso Senso Guerra Senso Guerra Senso Finestra Mado finestra mado finestra mado finestra mado cielo sora cielo sora la neve yuki la neve yuki spazio space spazio space tempesta arashi tempesta arashi estate natsu estate natsu cittadina town cittadina town tulipano tulip tulipano tulip verdura yassai verdura yassai guerra senso senso finestra mado finestra mado inverno julio inverno julio inverno julio inverno julio candela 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 scheto, gona, scato, gona, scato, gona, scato, gona, scato, dormire, si min, dormire, si min, dormire, si min, dormire, si min, lento, su do, lento, su do, lento, piccolo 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 odore nioi odore nioi odore nioi odore nioi sorriso sorridere smile sorriso sorridere smile sorriso sorridere inverno fiu inverno fiu giallo ti giallo ti candela kiandoru candela kiandoru pattinare scheto pattinare scheto gona skato gona skato dormire swimming dormire swimming lento slow lento slow piccolo chisai piccolo chisai odore nioi odore nioi sorriso sorridere smile sorriso sorridere smile fumo kemiri fumo kemiri fumo kemiri fumo kemiri guzi so guzi so guzi sapone sapone zekken sapone zekken sapone sapone zekken calzino kuzushita calzino kuzushita calzino kuzushita calzino kuzushita morbido mi und and figlio 息子 figlio 息子 figlio 息子 figlio 息子 deve su deve su deve su deve su forma 形状 forma 形状 forma 形状 forma 形状 形状 ごめんなさい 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 spiacente ごめんなさい spiacente ごめんなさい fumo 煙 fumo 煙 così そう così そう sapone zekken sapone zekken calzino 靴下 calzino 靴下 morbido 柔らかい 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 alcuni 一部 alcuni 一部 figlio 息子 息子 figlio 息子 deve する deve する deve する forma 形状 forma 形状 o spiacente come nasai spiacente come nasai suono 8 suono 8 suono 8 suono 8 la minestra sup la minestra sup la minestra sup la minestra sup sud minami sud minami sud minami parlare paranase parlare 話す parlare 話す parlare 話す parlare 話す velocità 速度 velocità, sokuro, velocità, sokuro, velocità, sokuro, silamare, speru, silamare, speru, silamare, speru. Trascorrere, suias, cucchiaio, spoon, cucchiaio, spoon, cucchiaio, spoon, cucchiaio, spoon, primavera,io, spoon, primavera, haru, primavera, haru, primavera, haru, Piazza Hirakata Piazza Hirakata Piazza Hirakata Piazza Hirakata Suono Oto Suono Oto La minestra Zubu La minestra Zubu Sud Minami Sud Minami Parlare Hanasu Parlare Hanasu Velocità Sokudo Velocità Sokudo Sillabare Speru Sillabare Speru Trascorrere Tsuias Trascorrere Tsuias Cucchiaio Spoon Cucchiaio Spoon Primavera Primavera Haru Primavera Haru Piazza Hirakata Piazza Hirakata Le scale Le scale Le scale Caidan Le scale Caidan Le scale Caidan francobollo, chitte. fermare, yamiru. fermare, yamiru. fermare, yamiru. fermare, yamiru. stella, hoshi. stella, hoshi. stella, hoshi. stella, hoshi. stazione, eki. stazione, eki. stazione, eki. stazione, eki. restare, taizai. restare, taizai. restare, taizai. restare, taizai. Vapore Giochi Vapore Giochi Vapore Giochi Vapore Giochi Passo Step Passo Step Passo Step Passo Step Memorizzare Karuna Memorizzare Karuna Memorizzare Karuna Storia Storia Le scale Kaidan Le scale Kaidan Franco bollo Kitte Franco bollo Kitte Fermare Yameru Fermare Yameru Stella Hoshi Stella Hoshi Stazione Eki Stazione Eki Restare Taisai Restare Taizai Vapore Giochi Vapore Giochi Passo Step Passo Step Memorizzare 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 Kakuno Storia Studii Storia Studii Stufa Stufa Dengi Stufa Dengi Stufa Stufa Dengi Dritto Massog Dritto Massog Dritto Massog Dritto Massog Strano Kimiona Strano Kimiona Strano Kimiona Strano Kimiona Fragola Fragola Ichigo Fragola Ichigo Fragola Ichigo Fragola Ichigo Strike Aluno Kakuze Aluno Kakuze Aluno Kakuze Aluno Kakuze Studia Chosa Studia Chosa Studia Chosa Studia Chosa Stupido Orocca Stupido Orocca Stupido Orocca Stupido Orocca Metropolitana Chicatez Metropolitana Chicatez Metropolitana Metropolitana Chicatez Metropolitana Chicatez Zucchero Sugar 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 Stufa Denji Stufa Denji Dritto Massugu Dritto Massugu Strano Chimiona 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 Fragola Ichigo Fragola Ichigo Shopero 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 Strike Allunno Kakusei Allunno Kakusei Studia Chosa Studia Chosa Stupido Stupido Orocca Stupido Orocca Metropolitana Chikatetsu Metropolitana Chikatetsu Zucchero Sugar Zucchero Sugar Sole Taiyo Sole Taiyo Sole Taiyo Sole Taiyo Supermercato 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 Supermercato. Sorpresa. Odoro chi. Sorpresa. Odoro chi. Sorpresa. Odoro chi. Sorpresa. Odoro chi. Maglione. Seta. Maglione. Seta. Maglione. Seta. Maglione. Seta. Notare. Oyogu. Notare. Oyogu. Notare. Oyogu. Notare. Oyogu. Interruttore. Switch. Interruttore. Switch. Switch. Interruttore. Switch. Interruttore. Switch. Tavolo. Kyō. Tavolo. Kyō. Tavolo. Kyō. Tavolo. Kyō. . Gusto. gusto. Aji. Gusto. Aji. Gusto. Aji. Taxi Occia Sole Taiyo Sole Taiyo Supermercato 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 Sorpresa Odoroki Sorpresa Odoroki Maglione Seta Maglione Seta Notare Oyogu Notare Oyogu Interruttore Switch Interruttore Switch Tavolo Kyo Tavolo Kyo Gusto Aji Gusto Aji Taxi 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 Te Ocha Te Ocha Insegnare Osyeru Insegnare Osyeru Insegnare Osyeru Insegnare Osyeru squadra, team, telefono,電話, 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 telefono. 電話 viaggio 旅行 viaggio 旅行 viaggio 旅行 viaggio 旅行 televisione TV televisione TV televisione TV televisione TV Tempio Jean Tempio Jean Tempio Jean Tempio Jean Grazie Conscia Grazie Conscia Grazie Conscia Grazie Conscia Quello Sore Quello Sore Quello Sore Quello Sore Dispessore Atsui Dispessore Atsui Dispessore Atsui Dispessore Atsui Magro Usui Desu Magro Usui Desu Magro Usui Desu Magro Usui Desu Inseñare Usui Inseñare Usui Squadra Team Squadra Team Telefono 電話 Telefono 電話 Viaggio Ryokou Viaggio Ryokou Televisione Telebi Televisione Telebi Tempio Jean Tempio Jean Grazie Conscia Grazie Conscia Quello Sore Quello Sore Dispessore Atsui Dispessore Atsui Magro Usui Desu Magro Usui Desu Kosa Koto Kosa Koto Kosa Koto Kosa Koto Asse Tato Nodo ga kawaiite Asse Tato Nodo ga kawaiite Asse Tato Nodo ga kawaiite Asse Tato Noto ga kawai te. Questo. Cono. Questo. Cono. Questo. Cono. Questo. Cono. Gettare. Suro. Gettare. Suro. Gettare. Suro. Gettare. Suro. Biglietto. Cichetto. Biglietto. Cichetto. Biglietto. Cichetto. Biglietto. Cichetto. Cravatta. Nektai. Cravatta. Nektai. Cravatta. Nektai Cravatta Nektai Tigre Tora Tigre Tora Tigre Tora Tigre Tora Fino Made Fino Made Fino Made Fino Made Tempo Jikan Tempo Jikan Tempo Jikan Tempo Jikan Stanko Tukareta Stanko Tukareta Stanko Tukareta Stanko Tukareta Cosa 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 Coto Assetato Nodo ga kawaiite Assetato Nodo ga kawaiite questo Gito Kono Kono Jettare Zeru Oh Zeru игр Biglietto, cicchetto, biglietto, cicchetto, cravatta, nektai, cravatta, nektai, tigre, tora, tigre, tora, fino, made, fino. Made, tempo, jikan, tempo, jikan, stanko, tukareta, stanko, tukareta, oggi, kio, oggi, kio, oggi, kio. Oggi, kio, insieme, ishioni, insieme, ishioni, insieme, ishioni. Mì, pomodoro, tomato, pomodoro, tomato. Pure, mo, pure. Mo, pure. Mo, pure. Mo, dente. Ha, dente. Ha, dente. Ha, dente. Ha. Superiore. We. Superiore. We. Superiore. We. Superiore. tocci, toccare, tocci, giocattolo, omucha, giocattolo, omucha, giocattolo, omucha, treno, descia, treno, descia, treno, descia, albero, moku, albero, moku, albero, moku, albero, moku, oggi, kyo, oggi, kyo, insieme, iscioni, insieme, iscioni, pomodoro, tomato, pomodoro, tomato, pure, mo, pure, mo, dente, ha, dente, ha, superiore, ue, superiore, ue, toccare, tacci, toccare, tacci, giocattolo, omucha, giocattolo, omucha, treno, descia, treno, descia, albero, moku, albero, moku, camion, truck, camion, truck, camion, truck, camion, truck, probare, yattemiru, provare, yattemiru, provare, yattemiru, provare, yattemiru, turno, junbang, turno, junbang, turno, junbang, turno, junbang, turno, junbang, Nido Ombrallo Casa Ombrallo Casa Ombrallo Casa Ombrallo Sio Oji Sio Oji Sio Oji Sio Oji Capire わかる Capire わかる Capire わかる Capire わかる Finore Made Finore Made Finore Made Finore Made Uzo 使います Uzo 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 使います Uzo 使います Uzo 使います Solito Itsumono Solito Itsumono Solito Itsumono Solito Itsumono camion truck camion truck provare yattemiru provare yattemiru turno giunban turno giunban due volte nido ombrello casa ombrello casa zio oji zio oji capire わかる capire わかる finora made finora made uso 使います uso 使います solito いつもの solito いつもの molto molto hijioni molto hijioni molto hijioni molto hijioni villaggio mura villaggio mura villaggio mura villaggio mura visita homo visita homo visita homo violino payor in violino bailarin violino pain bary violino bayorin Aspettare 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 Svegliare Okiru Svegliare Okiru Camminare Camminare Parite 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 Volere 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 Lavaggio Arau Lavaggio Arau Lavaggio Arau Lavaggio Arau Molto Hijioni Molto Hijioni Villaggio Mura Villaggio Mura Visita Homon Visita Homon Violino Paiorin Violino Paiorin Aspettare Matsu Aspettare Matsu Svegliare Okiru Svegliare Okiru Camminare Arryoku Camminare Arryoku Parete Kabe Parete Kabe Volere Hoshides Volere Hoshides Lavaggio Arau Lavaggio Arau Rifiuto Muda Rifiuto Muda Rifiuto Muda Rifiuto Muda Acqua Muzu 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 Acqua Muzu Acqua Muzu Acqua Muzu Hoshui Juga Oye Miki Ase Muda Muda Oye Muda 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 Muzi Uma Muda Muda Yowai, Debole, Yowai, Indossare, Kiru, Indossare, Kiru, Indossare, Kiru, Indossare, Kiru, Tempo meteorologico, Tenki, Tempo meteorologico, Tenki, Settimana, Shugan, Settimana, Shugan, Settimana, Shugan, Benvenuto, Yokozo, Benvenuto, Yokozo, Benvenuto, Yokozo, Ovest, Nishi, Ovest, Nishi, Ovest, Nishi, Rifiuto, Muda, Rifiuto, Muda, Acqua, Mizu, Acqua, Mizu, Modo, Hoho, Modo, Hoho, Noi, Wareware, Noi, Wareware, Debole, Yowai, Debole, Yowai, Indossare, Kiru, Indossare, Kiru, Tempo meteorologico, Tenki, Tempo meteorologico, Tenki, Settimana, Shugan, Settimana, Shugan, Benvenuto, Yokozo, Benvenuto, Yokozo, Ovest, Nishi, Ovest, Nishi, Bagnato, Nureteiru, Bagnato, Nureteiru, Bagnato, Nureteiru, Bagnato, Nureteiru, mille sem mille sem mille sem mille sem che cosa nani che cosa nani che cosa nani che cosa nani prendere toru prendere toru prendere toru prendere toru quando its quando its quando its quando its nove toru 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 quale totci quale totci quale totci quale totci bianca shiro raccontare you raccontare you raccontare you raccontare you toru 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 Mille Sen Mille Sen Che cosa? Nani Che cosa? Nani Prendere Toru Prendere Toru Quando Itz Quando Itz Dove Tocode Dove Tocode Quale Tocci Quale Tocci Bianca Siro Bianca Siro Raccontare Raccontare Yuu Raccontare Yuu Chi Dare Chi Dare Il No Il No Il No Il No Largo Vaito Largo Vaito Largo Vaito Largo Vaito Voluntà Voluntà Ishi Voluntà Ishi Voluntà Voluntà Ishi Vincere vincere katsu vincere katsu vincere katsu vincere katsu vento kaze vento kaze vento kaze vento 風 poi それから poi それから poi それから poi それから la そこ la そこ la そこ la そこ si 彼ら si 彼ら si 彼ら si 彼ら domani as domani as domani as domani as alla 翼 ala 翼 ala 翼 ala 翼 il no il no largo largo ito largo ma ito volontà ishi volontà ishi vincere vincere katsu vincere katsu vento kaze vento kaze poi 五 p inputs xNI Kizi kazi kazi eco kazi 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 As. Ara. Tsubasa. Ara. Tsubasa. Con. To. Con. To. Con. To. Con. To. Dona. Joese. Donna. Josè. Donna. Josè. Donna. Josè. Meravigliarsi. Wanda. Meravigliarsi. Wanda. Meravigliarsi. Wanda. Meravigliarsi. Wanda. Ligna. 木材 linea 木材 linea 木材 linea 木材 parola word parola word parola word parola word mondo 世界 mondo 世界 mondo 世界 mondo 世界 スクリビ 書きます スクリビ 書きます スクリビ 書きます スクリビ 書きます スタセラ コンバム スタセラ コンバム スタセラ コンバム スタセラ コンバム スクリビ スタセラ コンバム スクリビ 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 Kimi wa, kon, to, kon, to, donna, josee, donna, josee, meravigliarsi, wanda, meravigliarsi, wanda, legna. 木材, linea,木材, parola, word, parola, word, mondo, sekai, mondo, sekai, skrivi, kakimasu, skrivi, kakimasu. stasera, konbam, stasera, konbam, sbagliato, chingau, sbagliato, chingau. tu, kimi wa, tu, kimi wa, jovane, wakai. jovane, wakai, jovane, wakai. hanno, jim, hanno, jim, hanno, jim. si, hai, si, hai, si, hai, si, hai. iari, kino, iari, kino, iari, kino, iari, kino, po. dikiru, puo, dikiru. po. できる. po. できる. po. caramella candy caramella candy caramella candy caramella candy berretto cap berretto cap berretto cap Cap Capitale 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 Capitano Capitano Si E Si E Si E Jovane Wakai Jovane Wakai Hanno Gen Hanno Gen Si Hai Si Hai Iari Kino Iari Kino Po Deciru Po Deciru Caramel Candy Caramel Candy Berretto Cap Berretto Cap Capitale Chihon Capitale Chihon Capitano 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 Si Capitano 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 Capitano